Salve a tutti, benvenuti in questo nuovo video, oggi facciamo il track color switch Spiegali tu cos'è, scrivo, perchè io non ce ne ho voglia Con Simone è praticamente etico Tu hai dei camion, ogni 5 secondi ti esce un colore, perchè tu sei nella piattaforma dove ci sono vari colori Ti esce il blu e tu devi stare nella piattaforma blu E perchè siamo tutti razzisti Ovviamente è fatto per le donne, per la festa della donna, se non sbaglio Boh Boh, non mi ricordo neanche Comunque diciamo tutti che la festa della donna è una discriminazione Perchè non c'è quella del massimo? E infatti è per questo, è una discriminazione E per la donna deve essere festeggiata tutto l'anno E infatti Cioè Un sito stra affidabile Non ancora mai Ok, eccolo La certa forma magica di cui vi parlavo E' già mentino Adesso dobbiamo aspettare un, due secondi e poi ci divino Timon, stai, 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 restai lì, vengono da te Eccomi, a come Dei verde, è verde, dove tivera i governi, dove tivera i governi No, block, block E' dietro i semi Dietro le semi è morta un po' di gente vediamo adesso il prossimo colore 3, 2, 1 yellow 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 oddio, te lo pelo c'è un tipo di chi li stava buttando giù no, è di vero, ti sta buttando giù non capisco cosa voglio fare 3, 2, 1 yellow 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 non mi giusto ok scappa no, tu stavo per uccide ok, verde gring, gring, gring Fale, fail, fail! Non è che mi insuffico! Noooo! Ti rendicherò! Forza. Quei tu vuoi troppo? Vecchi notti! Green, green, green! Non lo metterò! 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 E non lo metterò! Non è che lo metterò! Beh, non lo metterò! È sempre verde! No, red, red, red Chi sei tu? Non fai di passare, Simone È difficile Team Oh, mamma' il gioco Faster Adesso la fa molto più veloce Green Simone Ma cacchio, stiamo attendo È sorbo Ha vinto questo Devo fare le manovre Che è brutto fare a manovrare con i cani? Dai, secondo round Io sono al 1, 2, 3, 4, 5 Sesto posto E sono anche morto Perfetto, fratello I am a campion A champagne Team Ecco, ecco, ecco Ok, resto pure Abbiamo il canone dello stesso colore 4, 3, 2, 1 White Curva Curva Fatemi passare il decimino Oddio No, vi prego Vi prego Non buttatemi giù Lui non me l'hanno buttato giù Non me l'hanno buttato giù Ok, 2, 1 Purple Ci sono già Ci sono già Ci sono già Vai Marco Ti spingio io No, attento Ti aiuto io Lo sto spingendo a questo Questa marcia Questa marcia Questa marcia Questa marcia Black, black, black Attento Ah no, non è lui Ah, siamo solo Ok Oh, ma c'è uno che è uscito dal camion Come fa? Eh, dove si trova il 3 Oh, che fa anche tu? È sempre un altro Purple Stogitelo di mezzo Oh Marco, mi vogliono buttare via Eh, ti vedo Che lo sei? Che colore? Black Black? Io ti sono Io l'ho già fatto il black Oh, li ho buttato tutti giù Oh, stavo per buttare uno giù Che colore? Che colore? Purple Marco, tu hai dietro? Ah no, ho avuto in mezzo No, no, ho avuto in mezzo No, l'ho avuto in mezzo No, l'ho avuto in mezzo No, l'ho avuto in mezzo L'ho avuto in mezzo No, l'ho avuto in mezzo Non si può fare l'alettromarcia nel camion Non ci riesci Green E io ti dico Affedare che voi Iscrivetevi al canale No Era il nostro cuore affettinato Ma ammazziamo voi Mi sono rimasti solo in due E ho giocato tutto sul spazio Mi ha ammazzato tutti Oh dai, uno di voi Che ci uccida Che io non voglio far durare il video 30 minuti Buttati, buttati Oh, scemo Oh, scemo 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 Scemo, muori No, no Perché non sei morto? Perché non sei morto? Black Qualcuno di due giorni deve morire Ci deve morire male Nooo, mi sta incastrato Terzo round E poi il video Credo finisce Perché altrimenti dura Tre quarti d'ora Perché? Quanto siamo? Boh Non lo so Non c'è scritto Let's go Ok, let's go Simone, noi cerchiamoci all'inizio Perché ci abbiamo 11 minuti di tempo 11 secondi di tempo Scusa, vedete Uno, via Io sono già Ecco ti, ecco ti Aspetta, hai un tipo che ti sta bullizzando? Sì Ti stiamo bullizzando Mi sono bullizzando Ma cosa sono qua? Vanno in rosso, vanno in rosso Ok Io sono finito a tre Spero Purple, purple, purple Eccola, eccola, eccola Vieni No Oddio Cosa? Così? Perché? Perché c'è? Perché c'è? Mi hanno buttato Io sono volato in una maniera assurda Vabbè Marco Io direi di rigenerare Via me, attento Anche a te? Cosa? Anche te sei matta, giusto? Sì Mi hanno fatto volare in una maniera assurda Anche a me Sì, io Vieni a te infami Killatevi C'è matta con il lancione No, ma è stato giurato Poco meno di 400 Quello è un avanti di vita Quello è un avanti di vita Quello è un avanti di vita Che si chiama Will201 Anche io Il magoturio è sempre Staci Guarda come cade questo No Non è caduto Sì Eh, lo sono caduti No Ti l'ho fatta Che monster La cosa bella è che noi non stiamo giocando Ma si stiamo diventando Marendogliati Lo spinge Lo spinge Che ho detto Questo è un avanti di vita Facciamo la telecomitazione Attenzione Atenzione Abdull Abdull Red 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 Siamo dormiti Stiamoмockizzando che team però ci sa quando si manda dobbiamo incontrarci ecco ti ti vedo ti ho visto ahia tu c'hai il corone rosso wait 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 oh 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 no marco 3-3 marcia dai dai no no marco mi vuole buttare giù non resisti ma sei resistito? ok black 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 io ci sono già no la musica è di metal no no qui sta up tour qui c'è up drum mi vuole spingere giù è il secondo stato si si voglia giù ok green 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 mi hanno fatto la pension ma c'è un marantino rispetto ti sono salvato in effettorale a burdu non mi piace a cartellare non è bello io devo mangiare ancora la merenda ahhh io mi sono dimenticata io mi sono ancora una donna giusto per capire giusto per morire si ho finito di stare nei guardini della galassia spoiler video short hey mamma guardini della galassia andrete a vedere no nooo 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 buongiorno mi vendicherò mi vendicherò quando non esisterà più nooo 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 tra quanti anni ti vorrei vendicare simon? mi rosa tra quanti anni ti vorrei vendicare? eh boh una condizione e allora la fortuna non esisterà più sempre e sarà fatta più in tempo è vero no ma forse può anche perdurare perchè ad esempio fifa mi fa da quanto tempo c'è? da boh e boh e boh sei tempo? eppure ce l'hanno in monte si capivano che è qua oh questo sta cadendo quello rosso e che stai aspettando? lo curvo anche lo furvo no furvia si se la bella cosa è caduto ho fatto un dritto assurdo no no eppure è un grande furvia è un grande furvia è un grande dai fratello è un po' più forte siiii hai vinto furvia niente fratello siiii ovviamente ci ha già eliminato un voto di volte furvia torna campione sai che il furvia? fa sponsor alla Provercelli la Provercelli è una squadra assoluta eh fenomenale Ronaldo e Messi ma che ci possono andare? sono troppo scarsi è importante a me non carica Marco ti ricordi i bleve? ti ricordi i bleve? cioè? no il portiere hai presente? ah si ma a me non carica te? neanche a me ok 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 ah infatti brum brum io sono un cavo in troppo ecco il mio Marco sono contento rivedo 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 allontanami da schifanzi si mamma vai io sono già nuova ti sto salvando ti sto salvando mi sto salvando mi sto salvando mi sto stupendo ti rivediamo si black, black, no ok io ci sono no no si si ti ho salvato cioè è tipo anche per far cadere purple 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 c'è Ezio c'è Ezio qui da noi c'è Ezio c'è Ezio c'è Ezio ripeto no oddio io sto a far cadere il tipo mio white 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 Marco vai a fianco eh io vedo nell'altro fino a però mi costava troppo mi costava un centesimo hai capito così hai capito i miei i miei i miei white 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 sempre in i miei stessi posti stessa posizione di tenere oh e sta per cadere il bj bose quanti siamo simon bj bose tutti salvo sei in tre no no vai ancora marcia senti male più senti male più no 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 siamo f one sì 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 siamo grande verde verde che bello ma te no marco ce l'ho fatta guarda pollo stava per morire faster faster oh white di nuovo Ce l'ho fatta, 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 Simu Adesso, grazie Mark Dove c'è il compito che è superinto? Yellow, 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 lo metteremo, yellow L'ho anch'io, l'ho anch'io Ma ci metto Ma ci metto, ma ci metto, ma ci metto, ma ci metto, ma ci metto Ma che ce la fai? Ma che ce la fai? Non sono mai durata così tanto, è incredibile Black, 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 black Mark, attento Nooo Non sono mai durata così tanto, è ci durerò, capito? Non è Che vita, faccio te riferire Quanto Rilla Attento Ci sono due pezzi Siamo in qua, prossimo Mi stai riprendendo un sacco giocci E anche a me Che attenzione alle stelle Hello, perciò mal qua No, perciò RADIO Mi sono stati concentrati Io c'ho ancora dei biglietti da mangiare sulla merenda Non c'è tanto anch'io Mannaggia Ultimo round Oh, secondo, buono, mi sta bene, mi sta bene Mi sta bene Mi sta bene Mi ha fatto una partitona Eh, infatti Sì, sei morto Non mi fa perere dal cielo Ah, no, Marco Siamo Attento alla fake Ho finito qui, ho finito qua Ah, vabbè Finisce qui Eh, finisce qua Ciao Ciao Ciao